Il trono è pronto per lui e avrà successo perché Andando a scuola capirà la vita che cos'è Con suo stile incanterà tutta la città Si parla di me, modestamente Esatto! Si va! Avrà la Cusco Academy Per imparare la PC Ma c'è chi trama, che è brava Vorrei distruggerlo, sapete? Chi, chi, chi forrà? Cusco, Cusco, si va! Con quel suo look sa come farsi guardare Ha un'amica che gli dà una mano a studiare Si va! Andando a Cusco Academy Cusco, sei forte! Il suo destino è questo qui La bocciatura è dura, ma lui non ha paura Bocciatura? Non ditelo neanche per scherzo Eh eh, fate ancora il tipo per me Chi, chi, chi forrà? Cusco, Cusco, si va!